Staff! Staff! Ingorgo! Non cadermi da fermo, eh, Sandro! Domenica ho il suo lavaggio, fare l'agio, si è appoggiata per terra, si è appoggiata! Pasquale! Pasquale! Tagliagli la leva! A Pasquale! Tagliagli la leva che l'ha stortata! La levina che l'ha stortata! Tagliagli! La leva! Tagliagli! Non ci sono più! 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 L'importante è che sono troppo corti! Se le fai giuste? E così! I corni, tutti i corni! Una volta ti abitui, ti devi abituare! Io ho imparato con la bicicletta! Se li fai corti, poi fai così! Con due dita, Allora, tre con uno! Quando comincia a diventare due, ne ti fai due! Perché già non ce la fai più, ne ti fai due! Ma se no è uno! Quanto ti stai? Non ti tieni il manovro! O due così il manovro! Invece così il manovro lo tieni! E' forte! Arriviamo su! Arriviamo su! Si sono magnati tutti! Tutto si sono magnati! Faccio la curva bene! Mi prende mica la porcella! Ah, anche a me! Ero lì! L'ho fatta un po' alta! La voleva però l'ho fatta! Mi ha brancato! Io sono andato su! Lui mi ha preso la porcella! Porco! Gli ho detto molla! Santruzzo ha fatto un po' fatica! A me è venuta su meglio! A me mi ha beccato la porcella destra! E' ora mai! Qua non c'è più batteria! E' un pieno di placca! E' un pieno di placca! E' ormai qui torno! Ma se è pulito quando lo spengo la sento! Dagli la porcella! Dagli la porcella! Dagli la porcella! Se vuoi di bruciarlo e sbagliare! No! No! Può essere! So�! Grazie! No! No! Grazie. No!